operai, giovani, perché purtroppo spesso questo mondo importante, vitale della sinistra è però un mondo che, come alcuni di noi, sta invecchiando, ha i capelli bianchi. Se dovessimo dare una ragione di speranza e di lotta ai giovani, che diresti? Il y a eu en France toute cette année un investissement très important de la jeunesse dans la campagne du Front Gauche. Parce que moi, en écoutant la discussion que vous aviez, je me dis, quelle question se pose aujourd'hui? Il faut quand même se demander dans quel monde on va vivre demain. On peut continuer, y compris à gauche, à se dire que la seule question, c'est de savoir comment on fait continuer ce système qui ne marche plus. Ou alors, on essaye vraiment de se poser la question, il va falloir inventer un autre mode de développement humain. Et moi, je crois que beaucoup de jeunes se posent cette question-là. Beaucoup s'interrogent sur le sens de la société. Et le programme du Front de Gauche s'appelait l'humain d'abord, parce que ça veut dire quelque chose sur le sens de la société. Il faut maintenant passer à autre chose. Et je pense que le travail de reconstruction que nous avons commencé à gauche peut converger avec l'aspiration de beaucoup de jeunes à changer la société, mais aussi à changer la politique. Ça n'ira pas, ça ne se fera pas en un seul jour, mais je pense que nous sommes les seuls qui pouvons rendre de l'espoir en politique à la jeunesse. Et si nous ne le faisons pas, ce qui se passera, c'est que la jeunesse se détournera de la politique et elle n'investira plus le combat politique. Mais je pense que ce que nous avons entrepris est en train de rendre de l'espoir à des jeunes dans la politique. È inutile pensare che si possa andare avanti con questo modo di vedere il mondo. Se vogliamo recuperare l'entusiasmo dei giovani bisogna offrirgli una prospettiva diversa, e questa prospettiva può essere recepita dai giovani di oggi, perché c'è la consapevolezza che questo tipo di società gli sta stretta. Vuoi aggiungere qualcosa? Infatti Pier dice giustamente che il loro programma sostanzialmente l'hanno chiamato appunto prima di tutto all'uomo, prima di tutto all'umanità. Perché? Perché comunque sia bisogna... Mi sentite? Sì? Sì, perché prima di tutto appunto bisogna ripartire, come dice lui, dall'uomo, no? E il giovane che, siccome loro hanno fatto come Fronte Gauche e come PSF, hanno fatto molte proposte appunto per dare questa speranza anche ai giovani, no? E già questa parola appunto con cui hanno intitolato il loro programma, le elezioni politiche, appunto la dice tutta. E secondo lui comunque sia i giovani piano piano con tutte queste proposte riusciranno, perché già un pochettino lo capiscono, riusciranno comunque sia a venire verso di noi e a cominciare a fidarsi di più e a cominciare a votare anche noi. Molti giovani già lo fanno, grazie a Dio. Allora, Paolo, ti tocca chiudere.